così nel 1977 Alan Sorrenti, scalando con questo brano la hit parade italiana. Ma chissà se Sorrenti nello scrivere il testo si è ispirato, oltre al fascino e mistero che suscitano gli astri, un po' anche all'astrofisica. Sì, perché quella frase "siamo figli delle stelle" andrebbe presa proprio alla lettera, nel senso che le nostre ossa, il nostro sangue, la nostra pelle sono composte in gran parte da atomi che non esistevano quando circa 13,7 miliardi di anni fa il nostro universo si accese con il Big Bang. Gli atomi di carbonio, ossigeno, sodio, ferro che sono fondamentali per costruire la vita, almeno quella che si è sviluppata sul nostro pianeta, sono di un'epoca molto più recente e vengono davvero dalle stelle. Stelle di grande massa, che si sono evolute velocemente e che hanno concluso il loro ciclo esplodendo come supernove, dalle cui ceneri si è poi venuto a formare anche il nostro sistema solare. E così, lasciandoci un po' andare al clima sanremese di questi giorni, abbiamo provato a fare un revival musicale astronomico con la nostra personalissima e altrettanto parziale selezione di quelle tra le più recenti che ci sono rimaste nella memoria e, perché no, nel cuore. Spazio senza fine, fermati un istante, solo un attimo, e ascolta i nostri. Ecco Stella di Antonello Venditti, incisa nel 1984, e Stelle di Francesco Guccini. Tanti ad aspettare, ma guarda quante stelle questa sera, fino alla linea curva d'orizzonte, e l'issice che sorda del mistero. Da Guccini a Lucio Dalla con la sua Anelucci. Ci sono attimi nell'universo che mi dimentico e mi perdo, ma in fondo io lo so che ti ritroverò. Eccoci al 2004, quando al Festival di Sanremo Bungaro ha presentato la sua poetica Guardastelle. Da qui mi piace calcolare le distanze, darmi nello spazio siderale, da qui, da milioni ad occhio e croce di persone. In questa compilation non potevamo certo dimenticare Franco Battiato, che al tema dei viaggi interstellari, dell'immensità dello spazio e della pluralità dei mondi ha dedicato in particolare Via Lattea e No Time No Space. Chiudiamo questa carrellata con l'energia di Irene Grandi e della sua Cometa di Halley, uno dei successi dell'edizione 2010 di Sanremo.